Amici di Sportisti, ciao da Salvo Geraci, siamo live dal Luigi Failla di Castelbuono, provincia di Palermo. È Super Giovane Castelbuono, Gela, giornata numero 25 del Girone A di eccellenza siciliana. Con la Super Giovane a un punto sopra la zona playout, colpo di testa angolato del Gela con Alfonso Sessa. Dopo 4 minuti i biancazzurri sono avanti 1-0, la prima occasione della partita. Il gol di Sessa. Caronia, doppio passo, si ferma. Solito cross a rientrare il pallone dentro. Sessa si gira, calcia! Sessa e doppietta per lui su 2 tiri in porta effettivi del Gela. 2-0 della squadra di Cacciola. Vincenzi, Sessa di prima. Penisi con il tacco liberare, ma si rimane lì. Privitera da fuori, calcia! Mamma mia, tutti in piedi per Santo Privitera. Cosa ha messo là sopra? 3-0 Gela, fantastico. Pallone in mezzo, il tiro voluto da Salvadori. Cross di Gigante, Vincenzi fuori lo stadio. Il Gelo qui con Privitera che conduce l'azione, si allarga Gigante, in aria c'è Sessa. Gigante, passaggio per Privitera che si inserisce, blocca il pallone in piena area, serve dietro Gigante, Caronia. Il destro non è il suo piede, pallone bloccato per il Gela, batte Privitera. Il pallone in mezzo verso Gambuzza, liberato, c'è Gigante al volo, oltre la traversa. Cross, risponde Campodonico, pallone in area, Vincenzi ce l'ha sul destro, calcia adesso, il gol del 4-0, segna anche e ancora Amedeo Vincenzi. Punizione Super Giovane con Lavardera, prova il tiro, prende in faccia Savasta, poi il tiro da fuori. Si va con l'angolo corto, Caronia in mezzo, di testa Savasta. Coppa, Cotugno, fallo, no, di Gambuzza, si continua però per il vantaggio, cross in mezzo, la Vardera di testa, sfiora il palo. Allora Privitera, lancio lungo, ultimo contropiede del match con Cocimano. In mezzo c'è Arcidiacono, anche Savasta, Cocimano a sfidare Vincenzo Mazzola, prova il cross morbido, c'è l'angolo conquistato da Salvatore Cocimano, ma si può anche concludere qui questo match ufficiale, il 4-0 del Gela a Castelbuono in casa della Super Giovane.